Entra! Saliamo! Non facciamo rumore! I ragazzi stanno dormendo Va bene Io e te dormiremo qui? Sì È piccola casa tua È piccola, ma è casa mia Cosa sono quelle foto? Sono tutti ricordi Vedi quel bambino là? Con quella testa grossa È Cesar Questa accanto a me è mia sorella Quella è Nanda Questo è mio padre E quella lì è mia nonna Mia madre Bella, vero? Sì Ma io somiglio di più a mio padre Sì E quelle sono dei primi giorni che sono arrivata a Parigi Volevo tanto vedere la tua Eiffel Per me è strano perché ho solo ricordi con te E poi